le corna il cortello il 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 filo prima, ho perso il filo torniamo il filo prima manca meno grande spinta no adesso esce ancora ma non lo so vuol tenere lontano perché vuol partire da esclare non lo so non lo so ma che roba ma che roba non lo so non lo so